L'immaginato dell'incredibile Noi ci vediamo in un prossimo video in linea allo studio Rubano la bici nel vostro posto e mi fate Cancella il film No, non cancellate Cancella il film Non mi hanno rubato la bici davanti a voi e non fate niente Guardate come trattano le persone Hanno rubato la mia bici davanti alla polizia e non hanno fatto niente Voglio fare la denuncia e non me la fanno fare Guardate qua, questo è razzismo Davanti a loro, se la rubavo io la bici mi davano 5 anni di galera 5 anni di galera mi davano Aprite sta cazzo di porta Figli di puttana Oh, volete aprire sta cazzo di porta? Mi hanno rubato la bici Chi è il figlio di puttana che deve stare qua? Sono io Sono io che devo stare qua Grazie a tutti